La nuova stagione turistica è ormai alle porte, le belle giornate e le temperature miti stanno favorendo soprattutto nei weekend le prime brevi vacanze, ma gli operatori sono in allarme. L'abolizione dei voucher sta creando nell'immediato parecchia apprensione per chi non sa come inquadrare i lavoratori occasionali. Significa chiudere le aziende. In questo momento ci sono alberghi che possono decidere se aprire o non aprire per un weekend sulle località tipo Jesolo, Bibione, Caorle, sul lago di Garda stesso, in montagna, perché il sabato e la domenica c'è lavoro, poi chiudere per tutta la settimana. Cosa fanno? Assumono personale per un mese intero per lavorare 3 weekend, forse? Luci ed ombre per un settore, quello del turismo, che rappresenta la prima industria del Veneto, con 12 miliardi di fatturato, l'8% del PIL regionale, un settore che sta in questo periodo beneficiando dei problemi internazionali, Medio Oriente, Egitto, Nord Africa, con molti turisti che scelgono mete di villeggiatura considerate più sicure, come le spiagge del litorale veneto, il Garda, le Dolomiti, e stanno già fioccando le prenotazioni. Le prenotazioni stanno arrivando copiose, ovviamente a causa di tutti i disastri che ci sono in giro per il mondo a casa dei nostri concorrenti, però le prenotazioni stanno arrivando e anche importanti. Si vedono dati che non si vedevano da anni, prenotazioni lunghe anche, gente da 2 o 3 settimane. Quindi se non succede niente, se il tempo è appena appena decente, non dico bello ma appena appena decente, io confido sinceramente che arriveremo a settembre a tirare i numeri e penso che questa sarà una stagione da numero più e mi sento di sbilanciarmi anche abbastanza importante.